Tonnarelli con guanciale, crema di zucchine, pecorino e melanzana viola. Croccattizziamo il guanciale e teniamo da parte il suo grasso. Facciamo un soffritto con scalogno, peperoncino e vino bianco. Togliamo tutto, aggiungiamo la dadolata di zucchine, saliamo subito e facciamo cuocere per 20 minuti. Inseriamo nel mix di basilico, la menta, il pecorino, le zucchine appena cotte, una parte del grasso e un goccino d'acqua. Otteniamo ora una crema liscia. Altro giro d'olio e facciamo soffritto la dadolata di melanzana viola con una parte del grasso del guanciale. La eliminiamo, inseriamo un goccino d'acqua di cottura e inseriamo la pasta. Risottiamo con altra acqua di cottura una parte del grasso, le melanzane e il guanciale. Versiamo nel piatto la crema specchio, impiattiamo, aggiungiamo il guanciale, altra crema e il pecorino. Enjoy!